era al centro di quella rocca, di quella casa, come il focolare friulano è al centro della cucina. La contessa mi prega di porgervi il benvenuto e non tarderà molto a raggiungerci. Si sta riposando e si rammarica per questo ritardo che è del tutto involontario. Nel ricettario della contessa taluni sembrano proprio un invito alla perdizione, come la torta di ciliegie. Dove pare pa chiaresi. Sono la ciliegia che apre le porte fiorite alla calda stagione. Io, frutto rotondo, sempre in procinto a dispensare piaceri succosi. Col tempo però Mister Zucchero ha preso maggiore spigliatezza e tutt'altra verve. Io, voluttà che perdura sua dente peccato, labbra d'amore. Io, diventar confettura? E qui le corrispondenze tra il vino e l'amore continuano il loro canto. C'è amore nei tralci, negli acini, nelle mani che vendemmiano. Qualcosa di inaudito avverrà in questo teatro che la vita riplasma come giochi di nubi. Sarà un'ottima vendemmia? Ci delizierà il vino? Guai a tradire la promessa. Ma sì, innamoriamoci dei cieli. Senza di me tu partirai per nuovi mondi. Ti fermerai tra gente e strade sconosciute. Libertà. Quella era la parola magica che come un sipario apriva l'intero mondo fuori. Anticonformismo, disinibizione, slancio, inventiva. Nessuno dei due voleva innamorarsi assolutamente. Avevamo paura che, cedendo, le porte dell'entusiasmo si chiudessero di colpo. E invece abbiamo ceduto. Brovade musette, piccioni in salmì, sono io, così! Si fa così per cominciare il gioco e ci si mastica poco a poco. Si fa così, è tutto apparecchiato per il cuore, per il palato. Sarà bello, bellissimo e travolgente lasciarsi vivere completamente. E se anche l'amore è promessa da mantenere, è differenza da comporre, così è anche il piatto. Si prende poi questa polpa e delle code di gamberi. Con le code da gamberi. Un poco di farina, cannella, noce moscata e sale. Godovolate, cannelle. Le dette cose si fanno friggere nel butirro. Fa sprì. A cincillò, morde, rosicchia, divora, tormenta pur chi ti vuol bene, di fiori son le tue catene. Tornò ad aprirsi il varco della prima volta nei loro cuori. È finita la notte. Sono nella luce del mattino. Abbiamo paragonato l'arte di fondere gli ingredienti di nobili pietanze al destino degli amanti.
Siamo andati incontro alla terra, al miracolo dei suoi prodotti, a quegli amori che nel bacio trovano motivo sapido di unione e ripartenza. Ma poi, che cos'è un bacio? Un giuramento fatto più da presso, un più preciso patto, una confessione che sigillar si vuole. E vieni appresso me. Vieni appresso. Il bacio d'amore fa nascere il mondo una seconda volta, un'altra volta. È un mondo visto nella prospettiva del due, io e te. Sapessi la forza che ricevo dal tuo cuore, capace di cose immense, come immenso è nell'animo nostro figlio Giacomo. Baciami a lungo, ti dissi, e stringimi tra le tue braccia. Più tardi sarà troppo tardi. Ninna nanna mio biel frutti. Quando la vita ci mette alla prova, ci aggrappiamo a piccoli gesti, a un luogo, a un profumo, a un sapore dell'infanzia. Io mi fermerò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. Dopotutto, l'amore è un fuoco senza ricetta e il bello è proprio non saperlo mai servire del tutto. Non c'è fuoco uguale a bruciar due cuori. Se poi inciampi, già arriva nuovi ardori. Il vino, al contrario, paziente aspetta. Il cibo si unisce e ben gli dà retta. Ma l'amore no, bacia e sfugge su via. Osa, incanta, avviluppa, è pura follia. Finché io vivo, sarà vivo in me. Solo per te. Io lo veglierò, io lo difenderò da tutte quelle insidie